Io aprirei la serata con dei ballerini. I nostri corsisti del tango ci fecero un tango, un waltz e come finale il ballo di corteggiamento dei gauchos. Un applauso che loro aprono il palco. Canto il tango che canta dentro di me, dentro il mio corpo ispirato e cerca il divino contatto.
il passo fruscia lieve fra le caviglie, avvolto, dispiegato, teso nel ritmo. Il piede guardingo poi, rotondo, come per una carezza. In un gesto d'abbraccio scavalca il passo. Si sofferma in un sussulto, come il cuore. E a tratti pare sospendere il battito. Nella sorpresa di una fusione totale o di un volo. Abbiamo rotto il ghiaccio benissimo. Thank you.
Cristina, benvenuta. Allora, cosa ci raccontate? Ci avete visto a Natale? Ci rincontriamo per la fine dell'anno scolastico? Noi, come vedete, riempiamo i teatri. Buonasera a tutti. Grazie per l'invito intanto da parte del Presidente e di tutto il direttivo di Uni3. Ecco, la prima cosa che mi viene da dire è che siete veramente in tanti e siete uno spettacolo visto da questa parte, quindi fatevi un applauso perché siete veramente tanti e meravigliosi. Io vengo anche da una settimana al Palio della Valera, dove è una delle manifestazioni, anzi la più importante di Varedo per quanto riguarda la nostra città, però devo dire che anche stasera, con la presenza di tutti voi, questa associazione, che ormai esiste da parecchi anni, è proprio il cuore pulsante, perché le associazioni sono il cuore pulsante di questa città. E io devo ringraziare appunto il presidente Simone Ordioni, il vicepresidente, tutto il direttivo, perché anche quest'anno per me tra qualche giorno è il primo anno, anch'io compio un anno di mandato e quindi sono particolarmente emozionato e contento. Ovviamente vi conosco da tanti anni. Addirittura io nel lontano 2002-2003 mi ero anche iscritto a un corso di informatica. Sono passate due lezioni, poi dopo non ho più continuato. Ho rinunciato, ma per altri motivi. Quindi vi conosco da tanto tempo come associazione e ripeto, io vi ringrazio per tutto quello che fate, quello che avete fatto. Tra l'altro vi voglio ringraziare anche perché durante Expo 2015 Uni3 ha garantito alla mostra che c'era l'Expo Point in Villa Bagatti la presenza di tanti volontari, di questo voglio esservene grato, perché sempre più spesso a volte manca la gente per poter fare delle manifestazioni, quindi grazie mille. A questo punto passerei la parola all'assessore, però prima, siccome stasera quando sono entrato mi è venuto incontro una signora che oggi compie, non lo dico, però volevo fare gli auguri insieme a tutti voi a zia Pucci, perché oggi è il suo compleanno. Grazie e buona continuazione, grazie mille. Auguri allora. Beh, ha detto già tante cose, buonasera il sindaco. Beh, io la prima volta che partecipo a questo spettacolo, venerdì eravamo qui con gli alunni della scuola primaria e quindi so cosa vuol dire essere sul palco e comunque essere emozionati a tutte le età. La cosa bella che ho visto per ora e anche nelle vostre fotografie è che comunque avete sempre sorriso, quindi è bello fare ogni cosa di questo genere, anche così spiritosa come può essere stato lo sketch di prima, che infatti poi magari lo recluteremo anche noi, Luigi. E quindi tutto fatto con entusiasmo e una forma di aggregazione intelligente e soprattutto dove ci si diverte con tanto buon gusto. Complimenti. Grazie, vi ringrazio ancora per essere qui. Vi ringrazio. Allora, adesso abbiamo un corso che ormai è storico, è istituzionalizzato, si può dire, ci fa tanto ridere sempre, signori, i corsisti di Conversazione Milanese. Che peccà, un anno e gemmo passà, siamo arrivati all'ultima lezione. Le sempre in sci, guarda, avete tanto tempo, per tutto un tratto, cosa finisce? Chi sta in dice? Su no, metti su una musica, ci vuole un po' la partita. Facciamo la partita. La bella musica milanese? Sì, dai. La canto. Yeah.
pazienza. Stasera sono in vena, defa la sentimentale, la noleggi serena, e mi son che a pensare. Perché mi vieni un magun, una nostalgia, è vera quel che ti dico? Beh, vabbè, comunque, le sempre me che gli incapace, perché qua si afferma e le peggio, eh. Una bambola. Pensa che mi agheri una pigotta per tutti i dì. De pezza, con la faccia pitturata e poi con le rivena bellissima, col vestito di piz e i capelli vera. Però potevi duprarla duba una volta l'anno, per il resto doveva stare sul lei e potevi duma guardarla. Adesso che pigotte tutti i tipi, per tutti i gusti. Quando eri piccinina, Mila mia, la tenevi da cunt, che lavavi persino i vestiti. Guarda, non c'è mo' compra, sono quanti. Però venga da pigotte, ma da più moderni. Però adesso... un mal seno, adesso la bambola la ganca al murus. Mi, quando sei piccinina, mi preferivi i regali di mia fratella, il meccano, la pistola del cowboy, e invece sempre la bambola. Allora, dato che sei avanti, ero molto intelligente, la squartavo per le dese che avevo. Proprio come masciotto. Per la conoscenza. La mia neudina le nasce buona come te. La varai ciappato di me. Ma pensati, sei nanca parei. Ma se in visin de cadi, l'influsso. Senti, scusa, ho incontrato tuo marito al telefono. L'era un po' smurtino. Se te che fa? Te l'hai sistemato come i tuoi bambole? Doveva guardare dentro, no? Come sta guardando, mamma? Uè, passami. Sì. Ma ho trovato la tua donna. Era un po' irregida. Stai combinando. Eh? Però aspetta, dai. Lei è un po' di sem lunatica. Oh, nessun di smentega che ieri era l'anniversario. Ai ai ai, dolore! Vito, a te. Vai,
giuro un po' i osci, ma dopo la che passa. Minga fa, minga in sci facile, l'estada una, roba difficile, un'impresa, anche allora, mes de appuntamento, fior, lei la passava insieme alle sue amiche, no? Mi la guardavi e lei nacque una piega. Per quanto tempo te le tenevi sulla corda? Quanto tempo? La... Dieci mesi e tre giorni. E come ti ha convinta a cedere? Una bella sera le passa, le pesce come il sole. E mi fa la serenata, non capisco più niente. E su mi è andata giù subito e mi è lungata. Vi lungava. Scusa, ma il capinostro che è lì, però, che parlate lì, se no si capisce. Sì. Che fa? Che lungata. La sensazione le dà un bel basino, dai. Adesso il cellulare, a che bisogno più da fare chi appustamenti, perché basta ciapalfa, ci sei, me la dai, non me la dai, ciao. E l'è finita. Mi ricordi che era una sciura che stava de cali in Casermi, che insomma si chiamava Duarte, la cantava tutto il dì una canzone, che era quella che dedicava a son on prima di sposarsi. Da se ricorda, Fili, che te sentivo tanto a te cantare. Da se la ricorda. Come di strage. Prendo mai gam. O cara il meduar che di monada. De capa per me senti già sudata. Se l'è sta roba che me senti addosso. Ah. E sì che guarda te, ta senti tos. Sarò tutto ma sette d'un basin. Te sbatti in terra come un salami. Vedi ste lascia con un monsuriano. Duar fanno alba uscia e te a posto di ma. Fammelo diventa ma faccia sa bella, se no te porti miga in carusella. Come se può resista sto vulpù, Duarte se terre di Lumagù. Alla sera sari si butega, curi ti aspetta tutti in fiamma. Una tua carezza la me fa tutta tremare. Stasera s'andrete alla buschetta, te porti a Montemerlo a fan ballet. Ma guarda che pensier de buletari, pudevi innamorando un milionari. Allora da matra ve la camia, stasera in fioratucci prese la zia. Te pensa in minga care il me carfie e riste mette car davanti ai bè.
gamba e la se caressa. Stasera mi suonò come ciabat, fu proprio di figure de ciculat. O cara il me Duarte venia pres, son tata come un toc de Masales. Sei con come un toc de Masales. Ah, amore mio! Cammì, fa la porta, perché la bella tusa chi se non andava, fino a sera è per trovare. Tu, perché fai? Te la con me? Però visto insieme ai suoi amici, e la mi piace da subito. E capisci, mio? Capisci anche per chi? No, no, amici, amici. E poi, avevi il mezzo, sta bellissimo andare sulla canna. Oh, che schi, un capurella, te lo mettevi giù per mica spur casco d'erba. Giusto, Pino? Se mica vivi lì. Con il mangiadischi, un po' di musica. No, no, ma mica vivi lì, e le razze. Invece, sottoscritto, grazie alla sua nonna, è celebrato 500 nera, bella, con la cappotta e caputabile, e tutti i dosami strisciavano in terra. Certamente, te potevi tanto in giro che quanto il più Eva. La 500 è stata la prima macchina che comprò anche lui. Davanti mi e il mio e da tre i nostri figli e in mezzo la zia Teresa era pagata metà della macchina e ci dovevamo sempre portarla in giro, sembravamo in una scatola di sardine. La zia Teresa la pesava 98 kg. Sì, Claudio, ben sì, racconta cosa che facevo con la Cincei. Beh, più se che quinta sui preferissi cantala. Vai. Come era bel, qual se poteva mo andà a fare l'amor con la Cince, in mezzo alla campagna e senza aver paura, basarsi sulla buca che avventura. Nascosti la scighiera, qui vede l'impanà, partivi con la man a ravanà. Sotto la camisetta cercavi un fil de pel, te diventava in russa, levo al massimo del piede. Ma che bella fa l'amor sulla Cince, era stretta ma che gran divertimento. Forse il braccio mi fa male, attento a te, ben davanti che se metti mi de tre, tira via quell'altra gamba dal cruscotto, che se no apendo un ADR veloce. Tiro un via il tuo inerzio sotto a me, ma che bella fa la mossa la cince. Esche giù i notti, quanti ti macchino, col condizionador per resta fresca. E gani ribaltabili, cavangio de per lui, avanti campurella fa l'amore. E anche la scighiera, per sconde su un cici, e l'orsi por pagare il più se fa. E allora carifi
fai finta da negozio. Ve vengi contro me e me presti la cincè. Ma che bella fa l'amor si la cincè. Era stretta ma che gran divertimento. Sposta il braccio e me fai male, attenta al pe. Ben davanti che se metti mi vedrè. Tira via quell'altra gamba dal cruscotto. E se no, avendo madre belot, tiro un via al tuo genere stesso talmente. Ma che bella fa l'amor sulla cincè. Questa stasera ti ti gruppi. Tira via quell'altra gamba del cruscotto. Che se no, avendo madre belot, tiro un via al tuo genere stesso talmente. Ma che bella fa l'amor si la cincè. Ma che bella fa l'amor si la cincè. Grazie. Profitto per salutarvi. Ma due TV, addirittura, con la Troi, con la roba lì, insomma. Trolle, ignorante, vado in vacanza. Ci sei un attimo? Con quel dell'Ause? Ma figurati! Ma capite, piscinina, andavi a Cesenatico? In colonia, Ma che roba l'è? In colonia mi ricordi Torò, la pirga e la pizza. La pizza? Non la pizza, la pizza. Te pissaveti in lei, te mettevi in castigo, qui mi dà un bagnato sul corpo. E ti, tu ti dì, che battezzavati in materasso. Beh, mi vu in vacanza in un bel resort, vu dai VIP, le cul. Sento, minga capi bene, sarò un po' surda. Te vedi in un posto due degni viper, con che le risorbe suscita e per questa le cul. Ma se te dice, ma che rotte dice, se ti capì. Ma te sei proprio diventata sua zia. Di sebe. Ne sei per andare con lei. Vedi manca lì, andiamo in un paradiso, mare salato, sabbia bianca e notti di follia. Voglio di parlare di musica. E come
che hai per te. Grazie, amore. Magari mi vengo un'altra volta. Beh, quasi quasi vado a Cesenatico. Bel posto. Bello. Pronto? Ciao amore mio maritino, prepares, andiamo a Cesenatico, adesso vieni mi, vieni con me a fare lo straniero. Iana Passen, ma tutto sommato, dato che oramai siamo diversamente giovani, allora quel che bisogna davvero è una buona salute, vero o no? Adesso ce la canti. Basta la salute per essere sempre allegri, dai vivi la vita, dai vivi la vita. Basta la salute e un po' di fantasia e tutte le amarezze potrai buttare via. Ciappa chi, ciappa là, ciappa quel che il mondo dà. Ciappa chi, ciappa là, ciappa e non ti lamentare. Basta la salute per essere fortunati, dai vivi la vita, dai vivi la vita. Basta la salute per essere invidiati da chi ha tanti soldi ma non li può godere. Ciappa chi, ciappa là, ciappa quel che il mondo dà. Ciappa chi, ciappa là, ciappa e non ti lamentare. Basta la salute per essere sereni, dai vivi la vita, dai vivi la vita. Cerca di salire su tutti quanti i treni che ti offre il tuo destino e non ti pentirai. Ciappa chi, ciappa là, ciappa quel che il mondo dà. Ciappa chi, ciappa là, ciappa e non ti lamentare. Come incontenti, e sempre contenti sia tutti le sion, perché loro ganda ringraziare il fatto che prendono una pillola speciale, la si chiama Unitre. E tutti i malinconi li fa passare, perché l'importante è avere insieme e condividere. E quando si trova a lunedì o per gli altri corsi, perché quella pillola lì per tutti i corsi, eh? E allora si è contenta, la sacca tutti i fastidi che tanto passi. E poi è una roba che ve la dice in italiano perché è troppo bella, magari in milanese la capino. Quando smetti di imparare, cominci ad invecchiare. Lui si resta giù. Soffre soltanto d'amore, continua
riescono a far cantare in milanese anche a me. Vedete tutto praticamente.